Partiti! All'inizio della curva è in leggero vantaggio a centropista Swiss davanti a Pegasus, Trip Around April, Soldier Black, complimenti, Sottomarina Incas, Spice Rock, poco prima dell'ingresso di tour è in leggero vantaggio Swiss Davanti a Pegasus, Soldier Black e Spice Rock, i cavalli entrano in dirittura con Swiss in leggero vantaggio a centropista davanti a Pegasus, complimenti allo steccato opposto, Lascialandare, prosegue in vantaggio Swiss Davanti a Lascialandare, Pegasus, Sottomarina e complimenti, è facile Swiss, Davanti a Lascialandare e Pegasus Grazie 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 Grazie